Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Come vedete questo video è un po' diverso dal solito perché non è un vlog ma è un video statico qui nella mia stanza. Questo perché ho deciso di parlarvi di un qualcosa che mi richiedete in veramente tantissimi, e non per scherzo questa volta me lo chiedete veramente in tantissimi ogni giorno della settimana, ossia come mi trovo nella mia università, come è andato il test ingresso, che cosa riguarda, le materie che ci sono. Quindi in questo video ho deciso di parlarvene in modo più approfondito perché ovviamente non posso rispondere in modo dettagliato sempre a tutti quanti singolarmente nelle chat di Instagram. Stamattina ho fatto una lista di cose di cui parlarvi, che sono appunto il test d'ingresso, che in realtà quest'anno è cambiato, quindi mi sono un po' informato e vi darò un po' di informazioni in più rispetto a quello che ho fatto io. L'ambiente generale, quindi come mi trovo, le materie e i professori. Ovviamente non andrò nello specifico perché ogni corso e ogni anno ci sono professori diversi, quindi io vi dirò quello che penso dei miei e delle mie materie. Il campus e gli edifici, quindi come è strutturato, tutti gli ambienti che ci sono e quant'altro. E infine le mie considerazioni personali, che alla fine è quello che mi richiedete praticamente sempre tutti. Bene, direi che possiamo partire. Ho deciso di partire con il test d'ingresso perché appunto è quello che vi permetterà di entrare alla IULM. Per chi non lo sapesse, la facoltà che frequento io è comunicazione, media e pubblicità, ma ce ne sono davvero tantissime altre, come per esempio comunicazione di imprese e relazioni pubbliche. C'è la stessa facoltà anche in inglese, quindi corporate communication. Poi abbiamo anche le varie facoltà di moda, di turismo, di lingua e interpretariato e comunicazione. Ce ne sono veramente tantissime, ma io in questo caso vi parlerò della mia. Per quanto mi riguarda, l'ammissione dell'anno scorso comprendeva solamente il test vero e proprio, mentre quest'anno ho visto che ci sono dei criteri un po' diversi. Infatti viene contata anche la media dei voti del terzo e del quarto anno delle superiori. Innanzitutto, per accedere al test dell'università ci sono 4 sessioni di esame, ossia dal 5 al 16 dicembre, dal 9 al 17 marzo, dal 16 al 24 maggio e dal 14 al 21 luglio. Quindi 4 sessioni. Io personalmente vi consiglio di farla quanto prima possibile, sia per poter provare, quindi vedere com'è questo test, sia perché le persone che lo fanno prima hanno maggiore possibilità di entrare, perché una volta terminati i posti disponibili non è più possibile entrare. Quindi se per qualsiasi motivo lo fate a luglio e magari passate anche il punteggio, lo superate, se non ci sono più posti non entrate a prescindere. Quindi io vi consiglio di farlo nelle sessioni precedenti perché avete comunque una sicurezza in più. Per quanto riguarda me, l'anno scorso dovevo solo superare il 70% del test e venivo ammesso, mentre quest'anno contano il 50% dell'esito del test, il 40% del curriculum scolastico, quindi una media dei voti della terza e della quarta superiore, e infine il 10% del livello della conoscenza della lingua inglese, di cui poi vi parlerò dopo. Il test ammissione di quest'anno prevede 90 domande, che sono 60 di test in italiano con le varie conoscenze e quant'altro, mentre 30 di lingua inglese. Il test della parte italiana, quindi le prime 60 domande, è strutturato in questo modo. Ci sono un po' di testi da leggere e da comprendere, quindi c'è la comprensione del testo, ci sono delle analisi grammaticali, ci sono un po' di esercizi di logica e un po' di cultura generale riguardante però la comunicazione, quindi tutte le cose che riguardano la televisione, la radio, le pubblicità. Io per esempio avevo chiestato il promoter di Valentino quel determinato anno, che era Lady Gaga, qual è il nome di quel determinato film, in che anno è uscita quella determinata pubblicità. Ovviamente tutto riguarda la comunicazione, l'ambito televisivo, cinematografico, radiofonico e quant'altro. Io vi consiglio assolutamente di fare solo ciò che sapete per certo. Ve lo dice una persona che la prima volta è stata bocciata perché, volendo provare ogni singola cosa, pur non sapendola, ho sparato a caso e sparando a caso, se la risposta è sbagliata ti toglie 0,25 se non sbaglio, mentre invece se non rispondi non ti toglie niente. Quindi io vi consiglio di rispondere solo a quello che sapete per certo e di non sparare a caso. Mentre invece per quanto riguarda la lingua inglese è un test abbastanza semplice. Se non
non sbaglio a livello A2 o B1, credo più B1, e ci sono più cose come per esempio una frase da completare, un aggettivo da inserire, tutte cose così. Comunque è molto semplice. Per quanto mi riguarda, il nostro test serviva solamente per capire in che livello di preparazione si era posizionati, per dividere appunto le persone in gruppi, perché abbiamo inglese 1, 2, 3 che equivalgono al primo, secondo e terzo anno, solo che se superi il B2, quindi un livello abbastanza alto di inglese, tu passi direttamente al gruppo del secondo anno, quindi puoi non dare l'esame del primo anno come devo fare io. Appunto io non devo dare l'esame del primo anno perché ho superato un tot punteggio al test d'ammissione e quindi dovrò fare direttamente quello dell'anno prossimo, però volendo posso farlo anche quest'anno, quindi anticiparmi un esame. Ovviamente il test in questi anni è online, quindi vi dovrete tutti collegare sulla piattaforma di Teams se non sbaglio e dovrete tenere tutti la fotocamera e l'audio aperto. Questo ovviamente è un po' un problema perché almeno per me è stato un po' difficile leggere tutti i testi e sentire tutte le voci e tutte le cose degli altri, perché ovviamente parlavano, facevano domande, facevano conti, scrivevano, si sentivano i rumori di sottofondo e quindi era un macello, e per questo ho dovuto rileggere i testi più e più volte per capirli. Però questa è una cosa, se volete abbassate il volume e basta, però dovete stare attenti che se vi chiamano dovete rispondere ovviamente, se no vi annullano il test. Passiamo all'ambiente. Allora, alla Yulm c'è un ambiente veramente fresco, sano, si sta veramente molto bene, le persone sono sempre molto gentili, anche per quanto riguarda i professori ovviamente sono sempre molto disponibili, se mandate qualche mail o se andate a chiedere qualcosa sono sempre pronti a rispondervi nel migliore dei modi. Anche i compagni, di solito fra colleghi ci si intende, siamo comunque tutti divisi per gruppetti ma alla fine ci conosciamo praticamente tutti. Trovo che sia veramente un bell'ambiente in cui stare rispetto ad altre università che ho visto che sono molto seri, freddi. Non voglio dire che assolutamente non ci siano persone serie qui, però nel senso sono super così. E quindi io mi trovo veramente bene e la consiglio ovviamente a tutti quelli che vorrebbero provare ad entrarci. Quindi passiamo al terzo punto, ossia le materie e i professori. Ovviamente posso parlarvi solo di quello che io ho fatto fino ad adesso in questi primi 7 mesi. È appena finita la sessione, o meglio 2 mesi fa, comunque non appena finita, però finita da molto poco. In questa prima sessione io ho dato 5 esami, che sono quelli di cinema, di pubblicità, di teatro, di sociologia dei media e di analisi dei testi mediali. Ovviamente nel primo semestre vi sembra tutto fantastico perché comunque sono materie molto interessanti. I professori, come ho detto prima, sono molto disponibili e sono anche bravi nel loro lavoro, quindi spiegano dettagliatamente tutto quanto, sono molto bravi, e in più vi propongono anche determinate attività, come per esempio la professoressa di teatro ci ha dato la possibilità di andare in diversi teatri come la Scala, il Piccolo Teatro e tanti altri, in cui poter vedere comunque uno spettacolo e portarlo all'esame per poterlo esporre. Al secondo semestre invece sto facendo radio, sistemi informativi e trend digitali, quindi tutta la parte dei computer, hardware, software, eccetera. Mio Dio, non mi ricordo le materie che facciamo. Comunicazione digitale e infine il laboratorio di web design, in cui ci mostrano un po' come funziona Photoshop, tutti i programmi di editing, eccetera. Devo dire che le materie del secondo semestre mi piacciono un po' meno rispetto al secondo, però comunque sono seguibilissime. Negli anni successivi ci saranno anche delle materie a scelta che possiamo appunto inserire nel nostro piano di studi, e inoltre dal secondo anno ci sarà anche una lingua a scelta che voi potrete inserire insieme all'inglese. Quindi oltre all'inglese avete la possibilità di scegliere francese, spagnolo, russo, tedesco, cinese se non sbaglio. Così ovviamente potrete scegliere quello che più si avvicina al vostro piacere e quello in cui magari siete più bravi. Passiamo al quarto punto, ossia quello del campus e dei diversi edifici presenti nell'Ateneo. Il campus è veramente grandissimo, è un paesello praticamente, ed è composto da, se non sbaglio, 6 edifici più tutte le altre aggiunte. Ci sono i primi 6 edifici in cui ci sono comunque le varie aule. Abbiamo Yulm 1, che è l'edificio principale e centrale, dove ci sono le principali aule e gli uffici. Poi abbiamo Yulm 2, 3, 4, 5 e 6, che sono dove ci sono tutte le altre aule, e nel 6 abbiamo anche l'auditorium
auditorium dove vengono ospitati tantissimi ospiti, registi, attori, persone a cui vengono date lauree ad honorem, e trovo che sia veramente ben organizzato. Oltre ovviamente alle aule ci sono tantissime altre cose, come per esempio 2 residenze nella quale si può richiedere di vivere. Ovviamente sono tutte stanze doppie, quindi dovete mettere in conto anche questo. Successivamente troviamo anche una mensa che è molto grande, soprattutto buona. Inoltre abbiamo anche diversi punti in cui si possono stampare i propri appunti, abbiamo la palestra, abbiamo ben 2 bar, uno principale in Yulm 1 dove è possibile prendere anche panini, pizza, dolci, e poi un altro che si chiama Food Academy che sta in Yulm 6 sotto l'auditorium, in cui ci sono cose come per esempio poké, pasta, ed è quello un pochettino più caro, però questo non importa. È anche quello molto bello, uno spazio fuori tutto chiuso in cui è possibile stare con i propri compagni a fare degli appunti, a conversare, a fare tutto quello che volete. Ci sono 3 piani di biblioteca, di aula studio in cui poter andare a studiare, a ripetere, si sta in estremo silenzio, quindi se volete studiare o fare qualsiasi altra cosa siete liberi di andarci e stare sereni e tranquilli, come dice l'amoroso. Ci sono tantissimi parchi in giro per la Yulm con tantissime panchine in cui potersi sedere. Al centro dell'Ateneo c'è anche un rosetto, quindi un parco molto grande con tutto un arco che gira in tutto il parco, pieno di roselline, che è super carino per fare foto, per pranzare con la primavera, con l'estate. È anche lì il luogo top in cui riunirsi. E al centro di Yulm 1, quindi l'edificio principale, ci sono 2 fontane che sono ovviamente famosissime perché le fotografa letteralmente chiunque, in cui ci si può sedere, parlare, mangiare, fare tutto quello che volete. Insomma, abbiamo capito che ci piace. Passiamo all'ultimo punto, quindi le considerazioni personali, quello che penso io di questa università, quello che vi consiglierei. Ovviamente vi consiglio assolutamente di farla. È un'università privata, quindi un'unica pecca che posso trovare è il costo un po' elevato rispetto alle altre, ma penso che per quello che offre possa essere adatto. È una buona università, una buonissima università nel cuore di Milano, in una bella zona comunque molto carina. A fianco ci sono alcuni ristorantini, dei bar, c'è un poké, c'è un'hamburgeria. Comunque è una bella zona in cui stare, anche in cui vivere, se riuscite a trovare una casa lì. Molto difficile, però provateci. E ovviamente si studia bene, non seguite quella cosa che siccome è un'università privata non si studi, basta pagare e passi gli esami. No, ve lo garantisco io. Niente, questo è quanto. Se avete qualche altra domanda fatemela nei commenti, io magari farò un altro video. Inoltre la direzione mi ha autorizzato per fare un tour in tutta l'università, quindi a breve vi porterò magari anche questo video se lo desiderate. Spero che tutti voi possiate passare il test e che guardate questo video con il maggiore interesse possibile. Spero che questo video vi sia piaciuto. Se sì, lasciate un mi piace e un commento per farmelo sapere, iscrivetevi al canale e io vi saluto e vi mando un bacio. Ciao!